Continua il suo cammino verso i play-off, conquistando il terzo posto in classifica ai danni dell'Atletico Roma, sconfitto dal Foggia. Inizia bene l'undici di Mr. Braille e al secondo minuto, dopo un bel tiro di Corona in apertura, si porta in vantaggio con Albadoro, che di testa corregge in rete un cross di Tarantino. La Juve Stabia è padrona del campo e in più di un'occasione potrebbe raddoppiare, prima con Tarantino con un bel tiro da fuori area, poi con Albadoro in rovesciata. E con Pezzella, che solo davanti al portiere spreca malamente. Al trentaduesimo la beffa, l'Andria pareggia con un colpo di testa di Moro, inveccato in aria da Berretti. La Juve Stabia non ci sta e cerca subito di reagire e sul finale del tempo si riporta in vantaggio sempre con Albadoro, che controlla e mette in rete. Nella ripresa l'Andria crede nel pareggio e costringe in difesa i padroni di casa, sfiorando la rete con Moro all'ottavo. Poi il ventesimo la Juve Stabia, con un bel colpo di testa di Corona, imbeccato da Albadoro, fissa il risultato sul 3-1, spegnendo definitivamente le ambizioni di rimonta dei pugliesi.